Fornitura scolastica Speranza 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 Piede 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 Corpo Asciutto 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 Marmellata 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 Giacca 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 Ricco Ricco Famiglia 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 Orso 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 Fornitura Fornitura scolastica Speranza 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 Asciutto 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 Marmellata Marmellata Giacca Giacca Ricca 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 Famiglia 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 Orso Orso Medico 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 Raccontare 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 PANTALONI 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 SEDIA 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 GRIDO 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 VISITA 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 CONOSCERE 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 IMPARARE amaro mostrare medico raccontare pantaloni sedia grido visita visita conoscere conoscere imparare imparare amaro amaro mostrare mostrare porta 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 coltello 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 troppo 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 a buon a buon mercato a buon mercato a a buon figlia figlia figli figle figlia Prima colazione Berretto Berretto Scusa Libro Libro Calzini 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 Porta Porta Coltello Coltello Triste Triste A buon mercato A buon mercato Figlia Figlia Prima colazione Prima colazione Prima colazione Libro Libro Calzini Calzini Cantare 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 Ridere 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 Indossare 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 Nuvol Nuvoloso Acqua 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 Piccolo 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 Vedere, Venire, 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 Verde, Verde. Verde, Verde, Vendere, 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 Vendere. Cantare Cantare Ridere Ridere Indossare Indossare Nuvoloso Nuvoloso Acqua Acqua Piccolo Piccolo Vedere Vedere Venire Venire Verde Verde Vendere Vendere Notare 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 Trova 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 Hanedra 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 Difficile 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 Presto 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 Mossa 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 Grande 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 Assetato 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Bocca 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 Notare Notare Trova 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 Hanedra Hanedra Difficile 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 Presto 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 Mossa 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 Grande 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 Assetato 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 Il petto Il petto Bocca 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 Infermiera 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 bollire spiacente spiacente simpatico simpatico caramella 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 ascolta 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 volere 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 pieno pieno animale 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 riso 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 bollire bollire spiacente spiacente simpatico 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 caramella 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 ascolta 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 volere ascolta volere Riso Riso Figlio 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 Uso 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 Dentista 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 Indietro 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 Naso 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 Appena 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 A Dito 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 Camicia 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 Scrivi, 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 figlio, figlio, uso. Uso, dentista, dentista, indietro, indietro, naso, naso, appena. Appena. A. A. Dito. Dito. Camicia. Camicia. Scrivi. Scrivi. Nero. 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 Arrivo. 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 Gatto. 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 Restare. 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 Blu. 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 Bicicicletta. Bicicletta. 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 Astuccio. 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 Cibo. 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 Rana. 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 Acquistare. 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 Nero. Nero. Arrivo. Arrivo. Gatto. Gatto. Restare. Restare. Blu. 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 Bicicletta. Bicicletta. Astuccio. Astuccio. Cibo. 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 Rana. Rana. Acquistare. Acquistare. Bellissimo. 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 Parimento. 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 giù friggere friggere stivali arrabbiato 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 colore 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 sopra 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 volare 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 mucca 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 bellissimo bellissimo pavimento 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 giù giù friggere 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 stivali stivali arrabbiato arrabbiato colore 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 sopra volare volare mucca mucca latte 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 ventoso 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 contare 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 prendere pre prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Mettere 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tenere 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 dove? giovane giovane latte ventoso ventoso contare contare prendere in prestito prendere in prestito mettere sorriso sorridere sorriso sorridere tempo meteorologico tempo meteorologico tenere tenere dove? dove? giovane giovane parlare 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 turno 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 punto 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 orecchio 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 zio stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi posta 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 provare dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata occhio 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 parlare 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 turno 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 punto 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 orecchio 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 zio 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 stare in piedi stare in piedi posta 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 provare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata occhio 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 spazzola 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 in news con dolce perdere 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 cucina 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 gamba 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 lezione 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 raccogliere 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 salato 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 Uovo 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 Spazzola Infornare Infornare Dolce Dolce Perdere Perdere Cucina Cucina Gamba Gamba Lezione Lezione Raccogliere Raccogliere Salato Salato Uovo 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 Brutto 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 pane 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 gustoso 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 costoso dormire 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 insegnare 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 arretrato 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 leggere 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 debole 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 pagare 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 sensazione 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 brutto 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 pane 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 costoso costoso dormire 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 Arretrato Leggere Leggere Debole Debole Pagare Pagare Sensazione Sensazione Godere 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 Pallavolo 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 Fermare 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 Giocare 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 Cucciolo Cucciolo Dispessore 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 Mangiare Mangiare Amico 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 Assente Presente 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 Godere Godere Pallavolo Pallavolo Fermare Fermare Giocare Giocare Cucciolo Cucciolo Dispessore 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 Mangiare Mangiare Amico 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 Assente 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 Presente Presente Pallare Leite Toccare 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 Lavoro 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 Vecchio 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Partire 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 Lavaggio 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 Tigre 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 Bene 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 Cane Danza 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 Cane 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 toccare toccare lavoro lavoro vecchio vecchio il giro il giro partire partire lavaggio lavaggio tigre tigre bene bene danza danza cane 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 padre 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 vivere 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 guidare guidare sandwich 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 dito del piede dito del piede dito del piede adesso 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 sporco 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 di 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 studia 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 disegnare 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 padre padre vivere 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 guidare guidare sandwich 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 dito del piede dito del piede adesso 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 sporco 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 di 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 studia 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 disegnare disegnare grigio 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 marrone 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 lode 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 preoccupazione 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 maiale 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 dado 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 cena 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 saltare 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 delfino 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 zucchero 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 grigio grigio marrone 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 lode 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 preoccupazione preoccupazione maiale marrone maiale alfino maiale cd dado g a3 dada cena saltare saltare delfino delfino zucchero zucchero tirare dopo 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 bella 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 avere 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 collo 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 maiale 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 riposo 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 ginocchio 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 correre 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 tirare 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 dopo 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 scopo con per cambiare Maiale Riposo Riposo Ginocchio Ginocchio Correre Correre Gesso Insegnante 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 Inizio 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 Lieto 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 Gli sport Presto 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 Tenere Classico Conservare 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 Stomaco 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 Viola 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 Pulito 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 Bisogno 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 Insegnante Insegnante Inizio Inizio Lieto Lieto Gli sport Gli sport Presto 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 Conservare Conservare Stomaco Stomaco Vino Viola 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 Pulito Pulito Bisogno Bisogno Nonna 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 Nel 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 Zia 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 Crescere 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 Modificare Modificare Crescere Modificare Crescere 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 attraverso dare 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 mano mano morire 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 nonna nonna nel nel sia crescere crescere modificare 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 fare fare attraverso attraverso dare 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 mano mano morire morire guarda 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 cravatta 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 gomma per cancellare gomma per cancellare solo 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 sognare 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 piace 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 patata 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 freddo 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 aiuto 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 guarda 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 cravatta cravatta gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare sognare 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 freddo aiuto abiti catturare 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 su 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 fiore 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 odiare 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 scrivanija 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 pesce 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 fis braccio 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 formica dire leone catturare catturare su su fiore fiore odiare scrivania pesce pesce braccio braccio formica formica dire dire leone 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 soffio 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 chiamata chiamata forbici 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 cucinare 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 genitori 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 caldo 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 Forbici. Forbici. Cucinare. Cucinare. Genitori. Genitori. Caldo. Caldo. O rompere. O rompere. Amore. Amore. Trasportare. Trasportare. Incontrare. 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 Facile. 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 Destra. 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 Serpente. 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 Aspettare. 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 Capire. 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 Aspro. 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 Nonno. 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 Grazie. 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 Alto. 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 Incontrare. Incontrare. Facile. Facile. Destra. Destra. Serpente. Serpente. Aspettare. Aspettare. Capire. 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 Aspro. Aspro. Nonno. Nonno. Grazie. Grazie. Alto. Alto. Magro. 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 Topo. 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 Autunno. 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 Sfinire. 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 Forte. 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 quando male male righello righello rosso rosso piangere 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 magro magro topo topo autunno autunno finire finire forte forte quando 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 male male piangere righello righello rosso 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 piangere piangere volpe volpe pollice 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 Pollo Pollo Matita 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 Pranzo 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 Contento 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 Calcio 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 Capre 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 Dipingere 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 Squillare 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 Volpe Volpe Pollice Pollice Pollo Pollo Matita Matita Pranzo Pranzo Contento Contento Calcio Calcio Capra Capra Dipingere Dipingere Squillare Squillare Invitare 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 Pensare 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 Pepe Cappello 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 Dente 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 Risposta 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 Bagnato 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 Bere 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 Bagnato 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 cappello cappello dente dente risposta risposta bagnato bere povero camminare chiedere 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 dietro a dietro a dietro a verdura aperto aperto corto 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 manzo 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 chiedere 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 inviare inviare taglio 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 prima portico parico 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 di eseguare di monti penso Dietro a. Verdura. Verdura. Aperto. Aperto. Corto. Corto. Manzo. Manzo. Cavallo. Cavallo. Inviare. Inviare. Taglio. Taglio. Pompiere. Pompiere. Mnipote. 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 Sentire. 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 Mnipote. Giallo. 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 Mnipote. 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 Satori. Mnipote. Tanti. Tutti e due Seguire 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 Ottenere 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 Sedersi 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 Piatto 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 Ucidere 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 Nipote Nipote Sentire Sentire Giallo Giallo Madre Madre Tutti e due Tutti e due Seguire Seguire Ottenere Ottenere Sedersi Sedersi Piatto Piatto Uccidere Uccidere Ancora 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 Orologio Orologio Lento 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 Elefante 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 Colla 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Coniglio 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 Spalla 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 Borsa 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 Veloce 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 Ancora Ancora Orologio Orologio Lento Lento Elefante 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 Colla Colla Addir Può essere Coniglio Poi Coniglio Coniglio Eguoi Spalla Spalla Borsa Borsa Veloce Veloce Rendere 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 Gonna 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 Basso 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 Malato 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 Interruttore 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 riempire mai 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 gomito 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 poliziotto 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 forchetta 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 rendere rendere gonna gonna basso basso malato malato interruttore interruttore riempire riempire gomme mai i i i i i gomito poliziotto poliziotto forchetta forchetta scarpe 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 affamato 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 sicuro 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 molto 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 aula aula prendere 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 Vicino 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 In giro In giro In giro In giro Lungo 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 Scarpe Scarpe Affamato Affamato Sicuro Sicuro Molto Molto Aula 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 Viso Viso Prendere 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 Vicino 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 In giro In giro Lungo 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 Lungo